Timore in amore. Questa favola è dedicata a tutti quelli che pensano di essere un principe nascosto dentro un ranocchio o semplicemente si stufano dell'ovvietà della vita, fanno fatica a trovarci un senso, sempre impauriti per essere trafitti da un fulmine e non accorgendosi che ogni istante sta nascendo un germoglio, qualcosa di strabiliante, qualcosa di strepitoso. E c'era questo principe ranocchio, lui non sapeva di essere un principe, si muoveva come un ranocchio e andava con tutto il cuore aperto, la sua fiducia nel bosco e si avvicinava ai leoni, alle giraffe, alle tigri, agli orsi polari, agli alligatori, ai delfini, alle balene e a tutti loro chiedeva: mi vuoi bene? Per lui era tanto importante essere amato e al tempo stesso però non si fidava perché vedeva che gli altri erano predatori. Non dobbiamo dimenticare che le prede e i predatori sono dentro di noi. Ma a volte veramente in un twist, in un abbraccio si sciolgono e si fanno una grande risata. Così il nostro principe ranocchio andava per la foresta in cerca di nuovi amici e cercava attraverso tutte le specie qualcuno che potesse danzare con lui, qualcuno che potesse mangiare una fetta di torta con lui, qualcuno che potesse fare un giro tondo. Potremmo dire che il vero tema del principe ranocchio era la solitudine, ma lui non lo sapeva. È infatti raccomandato non sapere quello che si è. E così un giorno, mentre il principe ranocchio camminava, si aprì il suolo sotto di lui, si aprì una voragine della terra e il principe ranocchio venne risucchiato. Ogni nostro distacco, seppur breve, non ha senso. Infuria l'amore e non fornisce consenso, va dritto al suo bersaglio e ogni attimo è buono per celebrarlo. E il principe ranocchio precipita e precipitando perde tutte le sue pelli e precipitando, lasciandosi cadere, lasciandosi andare all'indietro. Amore, amore mio, riprendi fiato, riprendi coraggio, riprendi visione, riprendi quello che sei, riprendi il tuo potere, riprendi il tuo scettro, riprendi il tuo regno. Precipitando, si scopriva che era un principe, aveva una corona, aveva un mantello e soprattutto aveva uno scettro in mano. E quando arrivò, atterrò nel centro della terra. Cadde e là si risvegliò.